Ehi! Forse possiamo passare da qui! Adesso vediamo se trovo qualche munizione. Io sono senza... Sono senza, però non ho più nulla. Oh! Beh, è pieno di... Sì! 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 ok ok Non so, non so, non so. Eh, io sono senza qui. Sono senza. Ok. Dove sei? Let's go. Dai, prende qualcosa. Ok, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho. Qua abbiamo della roba, sai. Guarda. Oh, oh, oh. Smug bomba, ok All right, all right That's a nice one Cacciatori di merda Avremmo potuto essere noi Cavoli Un sacco di gente non ce l'ha fatta Non sapevo che saremmo dovuti tornare indietro Siamo sopravvissuti Non vale la pena Avanti usciamo di qui Adesso devo recuperare un po' di roba No, niente Andiamocene via Se non ci sono un altro flicker Lì fuori Di cosa? Degli innocenti Mi sono schierato da entrambe le parti Così uccide un sacco di innocenti Lo prenderò per un sì Prendilo come puoi Qui deve essere dove dormono quegli stronzi Dove dormivano, voglio dire Dormivano Qua non c'è più niente Adesso Cosa c'è fuori? Non penso che questi tizi fossero infatti Non importa Ora seguiamo Bene Ecco il ponte La nostra via d'uscita era qui Ehi, è lì Rallenta Aspettami Come? Sono qui Perché non fai andare prima me E tieni la voce bassa Ok Andiamo sul ponte Spero che non ci sarà Gli altri flicker qui Perfetto Perfetto Un altro modo per farmi impazzire Fantastico Che fischio E lei Questo non lo fanno i tuoi amici cacciatori Bello E no Secondo me è stato l'esercito Perché fare un massato? Non puoi fare entrare tutti Bello Bello Belli sta giù Dove hai imparato a sparare? Nascarati Aldi No Avevi tutto il greggio davanti E non ne hai colpito uno Tra poco colpirò te Wow Ehi, sei proprio agitato Se vuoi delle lezioni Te le do io Non c'è problema Sì, come no Non ho niente qua Dove cazzo sono questi? Dovrebbero essere qui Sono allo svincolo dell'autostrada Non mi sorprenderei se avessero bloccato altri turisti È una miniera Fortunati bastardi Vedi se c'è qualcosa da recuperare mentre aspettiamo Qui non c'è niente Proseguiamo No No Pezzo di... Lanciata Pagherai per questo Come? Sì Tirarlo Ti accendo come un cero D'occhio Oh my god Oh my god No Non ce la posso fare Merda Ok Non ce la posso fare Sono morto No Come on dude Come on dude Forza Joel Forza Joel Nooo Lo sapevo Oh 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 E non è davanti E non ne hai colpito uno Tra poco colpirò te Wow Ehi sei proprio agitato Se vuoi delle lezioni Te le do io Non c'è problema Sì come no Sì come no Ok Adesso faremo un altro moro Dove cazzo sono quelli? Dovrebbero essere qui Sono allo svincolo dell'autostrada Non mi sorprenderei se... Cos'è stato? Cosa? Che c'è? Oh merda Come on What? Come on Come on dude Porca vacca Joel Come on Come on Ok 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 L'ho colpito proprio in faccia Si Ti ho visto E? Sono stata brava no? No Io sono quasi Sono quasi molto eh Sono quasi senza vita Devo sopravvivere Quel ponte sembra molto lontano Ci arriveremo Strano vedere un punto di controllo senza soldati Una tipica zona di quarantena Questo posto è abbandonato da un bel po' Sì Edem Ma fa silenzio mentre attraversiamo questa zona Ok? Joel Guarda Grazie Ciao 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 Adesso devo trovare qualcosa Andiamo Nuovo capoccia, stessi discorsi del cazzo Non so, ora che c'è abbastanza gente che controlla le uscite Per lui possiamo allargare il perimetro E questo a cosa ci servirebbe in realtà? Non so, troviamo del carburante, attiviamo altri generatori Laggiù, ehi ho visto qualcosa Ehi, prendessolo Ehi, prendessolo Ehi, prendessolo Non hai sentito? Fa' attenzione Wow, ok Cosa faremo adesso? Cosa? Noi Ok We're done, dude. Let's check for others. Sperbagliati! Sperbagliati! Sono cazze! Dai, fammi andare! Prova! Ok Ok Sperbagliati! Adesso ci divertiamo! Bene Come on Sperbagliati! Dov'è? Sì, vieni pure! Dai! Ok Adesso ci divertiamo Eh Gio è il nemice a sinistra! Oh mio Dio! No! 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 Figlione! No! No! Ok Adesso inizio a prender l'una alla volta Ma No! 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 Sperbagliati! Cosa! Cosa! Sperbaga! Sì? Ok. Come back to the people. Come on, dude. Come on. No way, dude. No way, dude. No way, dude. Come on. I need some ammo right now. Bro. I need some ammo right now, bro. Ander bene. Damn. Damn. Come on. Come on. In some parts here. No. Oh my God. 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 Oh no. Oh no. No. Oh my God. Oh no. Oh my God. Mi cerco qui, guardate. Proprio qui! Occhio! Lasciala stare! Ok. Ma quanti sono? Joel, guarda. Grazie. Grazie. Sta arrivando ancora... Sta arrivando ancora difficile. Ti troverò. Ehi, fai giro! Wow, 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 wow. No! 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 Come on, dude. Oh, my goodness, bro. No! Let's go up, let's go up, let's go up. No! No più niente. No! No! Oh, merda! Hold! No! Ecco! Grazie. Oh! Mi ha finito i colpi! Ehi, idiota! No! No! Are you kidding me right now, bro? Are you kidding me? No! No! Occhio! Lasciano stare! Agh! Agh! Wow! Wow! It's getting more interesting. What? Los tees o' la grande. What? Come on, dude. Come on, dude. Agh! Caps. wow wow bro no way bro he's somewhere down he is somewhere there okay oh oh era un pelo davvero ai confini dell'universo e ritorno resisti e sopravvivi scusa mi sa che sono finiti resisti e vinci ok oh sto diventando chi è abbastanza disperato e capace di qualsiasi cosa vediamo dove porta ok oh no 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 come on dude non è possibile non è possibile ci sono ci sono un'apertura bene andiamocene ok non penso ci abbiano visto ecco ecco il nostro ponte siamo un po' più vicini penso continuiamo a muoverci forze ecco ecco e ecco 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 ecco